incontro lo sento sei vicino sento i tuoi passi ti vedo i tuoi occhi bloccano il mio respiro accelerano il mio cuore lo sento battere tutto attorno sei tu i nostri sguardi si incatenano aspetto mentre avanzi lentamente in un attimo tutto si ferma il silenzio ci avvolge poi l'abbraccio la tua voce il tuo sorriso il mio mondo grazie